Pensionamenti che non si riesce a sostituire, bandi pubblici che vanno deserti, il posto pubblico non ha più l'appeal di un tempo, l'assessore Manera si rischia di non avere personale formato che porti avanti la macchina amministrativa. Carenza nelle RSA, l'appello urgente, cercasi infermieri per Casa Fenzi. A Conegliano ci sono 6 posizioni aperte, tutti contratti a tempo indeterminato, dice la Presidente, fatevi avanti. Amante della cognata chiede alla donna di lasciare il marito, ma lei rifiuta. Per vendetta un 38enne diffonde le foto hard di lei, l'uomo rinviato a giudizio. La vigilanza del bacino Priula ha individuato, grazie a fototrappole e telecamere, alcuni ecovandali in via Castellane a San Lazzaro. Per loro in arrivo una multa salata. Il riconfermato presidente ANA nazionale Favero traccia gli obiettivi per i prossimi 3 anni. Le accuse infamanti di Rimini fanno ancora male, ma ora ci prepariamo alla grande festa di Asiago. Oltre 18.000 visitatori nelle prime 2 settimane di apertura della mostra dedicata a Canova al Bailo. Il comune decide di prolungare l'orario. Nel frattempo, dopo la statua della Maddalena giacente ritrovata in Inghilterra, è stata recuperata da un privato un'altra opera del Canova che si credeva perduta. Un mystery thriller in una location magnifica al cospetto del Pelmo e della Civetta. In Val di Zoldo stanno per concludersi le riprese di Snow, la serie destinata alla televisione austriaca e tedesca, realizzata con il supporto di Veneto Film Commission e con il fondo della Regione del Veneto. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. In primo piano per questa edizione trevigiana dei nostri telegiornali un allarme che si fa sempre più urgente e paradossale, la carenza di manodopera che sta attanagliando anche il mondo delle pubbliche amministrazioni. Un allarme specifico arriva da Casugana. Noi siamo preoccupati perché, e l'amministrazione soprattutto è preoccupata perché si rischia alla lunga, cambiando quello che è poi la logica del lavoro anche nella funzione pubblica, perché anche qui c'è sempre più digitale, di non avere persone formate per mandare avanti questa macchina, che è la macchina necessaria allo svolgimento delle attività dei nostri cittadini. Una delle ricadute della pandemia è il rischio per gli enti pubblici di non riuscire a far fronte al turnover dettato dai pensionamenti dei dipendenti. Durante i 2 anni di Covid, infatti, se da un lato i concorsi sono stati sospesi, dall'altro però in molti hanno approfittato di quota 100 per andare in pensione, creando un gap difficile da recuperare, anche perché si aggiunge un altro aspetto. Noi ci siamo trovati un'onda lunga, ma soprattutto ci siamo accorti che molte persone, e si vede chiaramente dai dati, preferiscono non fare più concorsi pubblici ma andare a lavorare per le aziende private. Quel posto fisso pubblico tanto allettante in passato sembra ora avere meno appeal, lo dimostrano anche gli accessi ai concorsi pubblici. Noi abbiamo fatto un concorso 2 anni fa per un C amministrativo che erano per 16 posti, sono presentati 1600 persone, per dare questo dato, di cui 600 poi sono presentati effettivamente come presenti. Adesso abbiamo un concorso aperto per 3 posizioni e siamo sotto la quarantina di persone che hanno presentato domanda. Il comune di Treviso da qui ai prossimi mesi dovrà fare i conti con una trentina di pensionamenti che rappresentano il 5-8% della macchina amministrativa, personale che dovrebbe essere sostituito immediatamente, ma il rischio è che i posti restino a lungo vacanti. Il problema può farsi maggiormente sentire nelle amministrazioni comunali più piccole. Il comune capoluogo ancora ce la fa supplire perché è ambito, però mi rendo conto che le nostre graduatorie vengono utilizzate da parte degli altri comuni che non trovano più personale disponibile. Quando un comune comincia a avere 20-25 persone, comprese 2 vigili urbani, una persona allo sportello, quando ne manca uno magari ti manca il 50% della forza lavoro. C'è poi il caso dell'INPS, qui le domande ai concorsi organizzati a livello nazionale superano di gran lunga i posti disponibili. Nel 2019 furono 70.000 candidature a fronte di 1.800 incarichi, ma i veneti che si presentano rappresentano una percentuale molto bassa. Succede dunque che in Veneto si riesca a coprire i posti vacanti, ma nel lungo periodo i dipendenti che arrivano da fuori regione decidono di riavvicinarsi a casa lasciando gli organici sguarniti, un problema molto forte della nostra regione rispetto ad altre, e i numeri ne sono la dimostrazione. 10 anni fa all'INPS del Veneto lavoravano 2.100 dipendenti, scesi a 1.500 nel 2015 e a 1.300 oggi, con 250-280 persone in meno rispetto a quelle presenti prima che INPDAP venisse incorporato da INPS.
E a proposito di carenza di manodopera, un appello urgente arriva da Casafenzi, l'istituto di cura di Conegliano. Mancano infermieri, c'è un bando aperto, scade venerdì, ma non ci sono pochissime candidature. Veramente attraverso questo canale faccio l'accorato appello di poter avere al massimo altre adesioni, altre proposte di iscrizioni per questo concorso. Il termine scade venerdì 3 giugno, ma sono ancora troppo poche le candidature arrivate a Casafenzi, dove da tempo la carenza di infermieri professionali si sente. L'emergenza aggravata dalla pandemia è stata tamponata nei mesi, rivolgendosi anche a uno studio infermieristico esterno, con costi però molto elevati e non sostenibili nel lungo periodo. La stessa presidente dell'istituto coneglianese non usa mezzi termini per descrivere una criticità che riguarda da vicino molte strutture della Marca. La situazione è veramente tragica, si può dire, perché anche noi soffriamo della difficoltà di trovare personale, soprattutto personale infermieristico. Si cercano quindi 6 infermieri professionali da inserire con il nuovo inquadramento in categoria D, del tutto simile, spiegano da Casafenzi, a quello della sanità ospedaliera, un riferimento tutt'altro che casuale. Si crede o è sentito che l'infermiere all'interno della RSA è una figura minore, quando invece tutta la struttura, diciamo, di assistenza all'anziano è proprio basata su questa figura, che è la figura basilare dell'infermiere. Alla candidatura seguirà l'esame scritto e orale che si svolgerà il 9 e il 10 giugno. Il bando è disponibile sul sito internet www.casafenzi.it. Intanto, come se non bastasse, c'è da registrare una doccia gelata sulle imprese venete, perché governo ed Europa non hanno finanziato un progetto sostenuto dal mondo dell'impresa e delle università, comprese tante aziende trevigiane, un progetto da ben 6 milioni di euro. Veneto ancora penalizzato, dice il presidente di Unioncamere Pozza, è davvero inaccettabile. Era il primo e il più, indiscrezioni ovviamente, che ci hanno detto il più, direi, apprezzato come progetto, e dopo ci ritroviamo a essere sorpassati da Basilicata o da altre regioni. Non nasconde sconcerto e amarezza Mario Pozza, presidente di Unioncamere del Veneto, di fronte alla bocciatura di Neural, progetto cardine del Competence Center di Padova, realtà che mette insieme il mondo accademico ed economico veneto sui temi dell'innovazione. Neural aveva l'ambizioso obiettivo di sviluppare l'intelligenza artificiale a nord-est e tutte le implicazioni derivanti dalla blockchain. Sulla carta un progetto vincente dal valore complessivo di 6 milioni di euro che doveva essere finanziato per il 50% con fondi europei e per il restante 50% con risorse nazionali. La doccia non è soltanto fredda per Unioncamere. Sì, gelata sul Veneto, ancora una volta dobbiamo riscontrare che il Veneto viene emarginato, abbiamo un'emarginazione, lo dico sempre, infrastrutturale, non abbiamo la banda larga coperta dappertutto, non abbiamo lo sbocco a nord, i famosi 20 km tra San e Portogruaro che non si riesce a venirne fuori, l'alta velocità abbiamo dovuto alzare la voce per averla da Vicenza a Padova, e adesso ciliegina sulla torta, l'unico competence center a livello nazionale che, da quanto ci risulta, in questo momento non è neanche nella graduatoria. Imprese e università si sono messe in moto, l'obiettivo è ribaltare una graduatoria definita ma non ancora ufficializzata e che terrebbe fuori anche le regioni Lombardia e Friuli. Ci siamo già attivati, il presidente Zaia ha informato, mi ha assicurato il suo impegno per portare a casa il finanziamento, e io mi auguro che adesso si arrivi all'obiettivo. Abbiamo un ministro che tra l'altro è dello stesso partito, il ministro Giorgetti, quindi direi che tutto il peso del Veneto sta. La cartina di tornasole sarà quando avremo la risposta, sì o no o al 50%. Io mi auguro che sia un sì pieno. Dall'attualità alla cronaca, con la morte del dirigente Electrolux Marco Gasparini nell'incidente di ieri pomeriggio a Breda di Piave. C'è sgomento tra i familiari e i vicini di casa. Morto in un incidente stradale, come era accaduto al padre quando lui era adolescente. Un destino tragico quello che ha atteso il 51enne di Breda di Piave Marco Gasparini, in sella a una moto che la moglie Valeria Piovan non voleva comprasse lo scorso ottobre e aveva il terrore che usasse, come ci ha ribadito, chiedendo di non essere ripresa quando l'abbiamo raggiunta nell'abitazione della famiglia in via Villa del Bosco a San Bartolomeo di Breda.
Lei non era favorevole all'uso della moto? No, non ero per niente favorevole. Gasparini ha perso la vita ieri pomeriggio sulla sua Kawasaki 800 mentre percorreva una strada familiare via Bovon, poco distante dalla sua abitazione. All'altezza di una curva ha perso il controllo della grossa motocicletta, finendo fuori strada e andando a scontrarsi con un cartello segnaletico. Originario di Lancenigo, appassionato di moto e di vini, tanto da diventare sommelier, lavorava come dirigente all'Electrolux di Susegana, dove la notizia è arrivata ieri in serata lasciando tutti sgomenti. Lo stesso sentimento che provano i vicini di casa. Marco da più di 20 anni che era il mio vicino di casa e non posso che dire bene, una persona tranquilla, mai uno screzio, mai niente, mai un disturbo, proprio non so se meglio di così si potrebbe avere un vicino di casa, quindi è un dispiacere immenso. Noi eravamo tanto amici, sì. È stato un dolore molto grande perché proprio all'improvviso così non si aspettava che succedesse questo. È un bravo ragazzo, lavoratore, una buona famiglia, una brava famiglia. Il vicino allarga le braccia quando si accenna al fatto che i familiari avessero paura a saperlo in moto. Ovviamente il destino di Marco era questo, quindi anch'io vado in bici e potrei stare a casa perché andare in giro in bici al giorno d'oggi è pericoloso, però insomma la vita va anche vissuta e quindi capisco però che per una moglie perdere il marito così sia devastante. La cronaca giudiziaria diffonde le foto erotiche dell'amante, tra l'altro la cognata, perché lei non vuole lasciare il marito. Un 38enne è stato rinviato a giudizio per stalking e diffusione illecita di immagini sessualmente esplicite. Tutto è iniziato quando un 38enne trevigiano che stava vivendo una profonda crisi coniugale con la moglie ha cominciato una relazione con una 27enne residente nello stesso condominio, sua cognata. La giovane ha inviato all'amante delle foto erotiche, una storia che è andata avanti per qualche tempo. Poi il matrimonio del 38enne si è sfasciato e lui ha subito chiesto all'amante di lasciare il marito e di mettersi insieme. Di tutta risposta la cognata ha respinto la richiesta, così l'uomo ha deciso di vendicarsi, stalkerizzandola e inviando le foto sexy che lei stessa gli avrebbe inviato sul telefonino a molte persone, compreso al marito. Immediata la denuncia, la vicenda è poi finita in tribunale e il 38enne è stato rinviato a giudizio per stalking e diffusione illecita di immagini sessualmente esplicite. Sempre per la cronaca, con la vigilanza del bacino Priula che ha individuato grazie a delle fototrappole alcuni ecovandali in via Castellana e a San Lazzaro. Per loro arriverà una multa salatissima. C'è chi arriva in bicicletta, chi con il passeggino, tutti per abbandonare nei cestini i propri rifiuti domestici. Ecco vandali pizzicati dalle fototrappole della vigilanza del bacino Priula. In particolare 2 i punti monitorati dagli ispettori. Un cestino situato all'altezza di un passaggio pedonale nell'immissione alla tangenziale dal Terraglio in località San Lazzaro e quello presente lungo via Castellana, entrambi a Treviso. Nel primo caso le immagini registrate dalle telecamere mostrano alcune persone raggiungere il cestino in questione per abbandonare i rifiuti non prima di aver controllato che nessuno li veda. Questi comportamenti però non sono sfuggiti all'occhio elettronico. Ora Vigilanza Ambientale, in collaborazione con la Polizia Locale di Treviso, sta effettuando ulteriori accertamenti per identificare i responsabili che rischiano una sanzione che va da 180 a 600 euro. Multa che si vedranno recapitare anche gli ecovandali pizzicati in via Castellana che, come si vede nelle immagini, abbandonano a terra alcuni sacchi in eccedenza del proprio contenitore del vetro plastica lattine. Insomma, nessuno scampo. E sempre per la cronaca hanno messo a segno diversi furti ai danni dello stesso negozio a Zero Branco. Responsabile dei colpi una coppia di trevigiani che è stata deferita in stato di libertà all'autorità giudiziaria dai carabinieri della stazione proprio di Zero Branco. I due, in ben 3 circostanze tra i mesi di aprile e maggio, sono sospettati di aver asportato svariati articoli da un negozio dopo averne rimosso le placche antitaccheggio. Si tratta di capi di abbigliamento
abbigliamento e bigiotteria per 200 euro complessivi. A segnalare i furti lo stesso negoziante nell'ultimo episodio che, avendo scoperto la coppia, ha allertato i militari dell'Arma. Per allontanarsi dal negozio e guadagnare così la fuga, uno dei due ladri ha spintonato il negoziante. La coppia è stata però individuata poco distante e fermata. Ritorniamo all'attualità. Pochi giorni fa la rielezione di Sebastiano Favero, del trevigiano Sebastiano Favero, alla guida delle penne nere nazionali. Ovviamente sullo sfondo c'è quanto successo e le polemiche di Rimini, ma soprattutto la prospettiva, la dunata di Asiago. Sicuramente fatto male perché non siamo questi. E la gente lo sa, per fortuna. Ecco, devo dire che dopo un primo momento dove c'è stato, mi lasci dire, quasi un accanimento, ecco, nel voler generalizzare. Una ferita che fatica a rimarginarsi, quella lasciata dalle polemiche per le presunte molestie durante la dunata delle penne nere di Rimini. Non lo nasconde il neo riconfermato presidente dell'ANA Sebastiano Favero al suo quarto mandato alla guida dell'Associazione delle Penne Nere Italiane. Davanti a lui altri 3 anni, durante i quali dice metterò ancora più impegno rispetto a prima, e guardando agli obiettivi da raggiungere ce n'è uno su tutti. La richiesta di un ritorno di un servizio obbligatorio, proprio per poter formare tutti i giovani anche ad essere pronti in caso di necessità, di emergenze. Purtroppo anche i fatti in corso in questi giorni ci stanno a dimostrare che dobbiamo essere sempre molto pronti e molto attenti. Intanto però c'è un traguardo molto vicino da tagliare. La macchina organizzativa è nel pieno del lavoro. Dall'8 al 10 luglio infatti è in programma il raduno Triveneto ad Asiago, un appuntamento tradizionale sospeso per 2 anni a causa della pandemia e che per questa edizione assume un significato ancora più profondo. Va a coincidere con uno dei nostri altri grandissimi appuntamenti, che è l'Ortigara, per cui il sabato saremo tutti sull'Ortigara e la domenica saremo sulle vie di Asiago e sfileremo per le vie di Asiago e poi andremo al Sacrario a rendere giustamente onore ai nostri caduti. Parliamo ora di turismo e sostenibilità, perché è stata presentata oggi la carta di Cison di Valmarino. È stata presentata nella location simbolica di Castelbrando. Si tratta di un documento destinato a fare tendenza non solo a livello nazionale ma anche internazionale. Vediamo di che cosa si tratta. Turismo sostenibile è un concetto di turismo che vuole includere intanto i cittadini, gli studenti, i giovani, è un turismo che non si concentri solo in città ma che sia un turismo diffuso, che valorizzi sia le città che luoghi come questi meravigliosi, e quindi creare anche delle mete alternative rendendo i turisti protagonisti dei territori che visitano. È la rettrice della Ca' Foscari, Tiziana Lipiello, a spiegare in parole semplici cosa sia il turismo sostenibile e come proprio la sostenibilità sia ormai un fattore di competitività capace di mettere insieme valori come l'ambiente, le strategie economiche a lungo termine, il rispetto dei luoghi anche dal punto di vista socioculturale. Tutti concetti ribaditi e sviluppati nella carta di Cison di Valmarino, frutto di 4 giorni di lavori a Castelbrando con il network europeo dei siti UNESCO. A coordinare l'evento il sistema Union Camere, che farà di questa carta un documento di rilancio per il settore turistico a livello nazionale. Noi abbiamo in Italia questa situazione, se da indagini reali nel mondo è la meta più desiderata, poi è la quarta, quinta meta visitata. C'è qualcosa che non funziona, soprattutto nell'aspetto forse delle infrastrutture, della comunicazione, e di un paese che ancora non ha messo in linea tutte le best practice per avere il massimo delle attenzioni da parte di chi viene dall'estero. Sostenibilità che, ha spiegato lo stesso presidente Union Camere Veneto Mario Pozza, dovrà essere applicata anche alle Olimpiadi di Milano Cortina. Proprio per questo una copia della nuova carta di Cison è stata consegnata ai giovani di Generazione 2026, studentesse e studenti che stanno elaborando progetti in vista dell'evento olimpico in grado di integrare creatività e amore per il territorio. E a proposito di turismo, da Cison scendiamo a Treviso, dove da domani fino al 25 settembre, dal venerdì alla domenica, la mostra dedicata al Canova, al Museo Bailo, prolungherà l'apertura fino alle 8 di sera, alle 20. Una decisione frutto degli oltre 18.000 visitatori registrati nelle prime 2 settimane.
La mostra verrà prorogata fino alle 8 di sera fino al 25 settembre, quindi abbiamo tutta l'estate per godere della mostra anche dopo lavoro, per i tanti turisti di poter appunto fare un aperitivo e magari visitare poi la mostra. Vista la richiesta crescente di accessi alla mostra Canova Gloria Trevigiana, inaugurata 2 settimane fa al Museo Bailo, il Comune di Treviso ha deciso di estendere l'orario di apertura nei fine settimana perché il primo bilancio che si può stilare è decisamente positivo. È una grande gioia perché sono un po' più di 18.000 già i visitatori che hanno visitato la mostra, quindi proprio per venire incontro ai nostri cittadini per tutti i mesi estivi prorogheremo la mostra in modo anche ovviamente poi d'estate si sta fuori e quindi perché no un aperitivo con il Canova in questa bella sera d'estate. Semplici visite ma anche eventi, laboratori con le scolaresche, la Marca e non solo stanno rispondendo nel migliore dei modi alla mostra curata dal direttore dei musei civici Fabrizio Malacchin insieme a Giuseppe Pavanello e Nico Stringa, che propone nel percorso di 150 opere articolato in 11 sezioni un Canova a massima espressione del neoclassicismo e allo stesso tempo annunciatore del romanticismo. Si aspettava questo successo? No, devo dire di no, devo dire che è stata una grandissima scommessa vinta perché come abbiamo ricordato è una mostra proprio autoprodotta dal personale dei musei civici di Treviso. In questi anni abbiamo lavorato molto anche per formare anche la nostra squadra dei musei. È chiaro che avere in casa un team così forte che può creare anche delle mostre così belle è un valore aggiunto anche per i nostri cittadini. Ovviamente stiamo già poi pensando alla prossima mostra. Tra l'altro nel bicentenario della morte del Canova un'altra opera dell'artista emerge dalle nebbie del passato, è la Maddalena Penitente, proprietà di un privato attribuita ufficialmente al grande scultore e pittore. Dopo la statua della Maddalena giacente, ritrovata in Inghilterra dopo che per decenni era stata esposta all'intemperie come arredo da giardino, spunta un'altra opera del Canova. Saranno i 200 anni dalla scomparsa del grande artista veneto, sarà l'attenzione mediatica mondiale, fatto sta che a ogni piè sospinto emerge un'opera perduta. È il caso della Maddalena Penitente, un dipinto a olio su tela che di recente è stato sottoposto agli esperti della Gipsoteca di Possagno per verificarne la paternità. Dopo una pulizia degli strati superficiali, ormai compromessi da restauri e dal lavoro del tempo, sono emerse molte affinità e analogie con altri lavori del Canova. La valutazione di Moira Mascotto, direttrice del museo, è stata condivisa anche dal presidente della Fondazione Canova, Vittorio Sgarbi, e dall'esperto Stefano Grandesso. I tecnici canoviani, inoltre, hanno condotto approfondite ricerche e dai documenti si può evincere l'esistenza di un dipinto del Canova rappresentante proprio la Maddalena, di cui parlano anche i biografi dell'artista. Studi esterni ed evidenze scientifiche confermano quindi l'attribuzione al grande scultore e pittore e ora tutti potranno vederlo. Il quadro sarà infatti esposto alla Gipsoteca di Possagno dal 23 giugno. Pubblicità fra poco. Di nuovo in diretta per ritornare a Treviso e parlare di lirica al Teatro Comunale con la 50ª edizione del concorso Toti dal Monte. Teatri, quelli veneti, dice il presidente dello Stabile Beltotto, che devono puntare a tornare sold out. Il Toti del Monte, su cui, ricordo, gravavano alcune perplessità in margine alle nostre volontà di farlo riprendere bene, mi pare che con questa seconda edizione si ripresenti benissimo al pubblico e al mondo della lirica e della cultura. Dal 6 giugno al via la 50ª edizione del concorso internazionale per cantanti lirici Toti dal Monte, nato nel 1969 per volontà di Antonio Mazzarolli e dedicato al soprano di Pieve di Soligo. 75 giovani esordienti da tutto il mondo, 14 paesi rappresentati, a cui si offre la possibilità di debuttare sul palcoscenico con un'opera lirica considerata di nicchia. Un titolo che è Capuletti Montecchi di Vincenzo Bellini, che sarà poi l'occasione per i vincitori del concorso di debuttare con questo titolo in 4 teatri importanti come Treviso, Padova, Rovigo e Iesi, che in un'occasione si conferma un'occasione professionale per le nuove voci e i nuovi giovani della lirica. Dedicato ancor più ai giovani quest'anno, essendo stata abbassata l'età massima da 35 a 32 anni. Il Comune di Pieve sarà presente lavorando su un doppio binario. Sostenendo con una borsa di studio il più
giovane cantante che vincerà o comunque sarà selezionato in questo concorso, e dall'altro lato invece mettendo a disposizione nei giorni del concorso tutta una serie di materiali che saranno esposti, che fanno parte del Museo Totti del Monte del lascito degli eredi. Serata finale l'11 giugno. Sul concorso tornano a puntare con convinzione Comune di Treviso e Teatro Stabile. Per il presidente Giampiero Beltotto la sfida post-Covid è quella di riconquistare il pubblico. Abbiamo avuto un calo di pubblico, non siamo preoccupati di questo, ma certamente ci stiamo attrezzando per provare a far reinnamorare il nostro pubblico del proprio teatro. Il direttore Ferrara ha preparato una stagione bellissima, io penso e spero che piaccia al pubblico, io penso e spero che si torni all'abitudine del sold out in tutti e tre i nostri teatri. Andiamo adesso a Belluno. In primo piano per la cronaca dal bellunese la rinascita dello storico marchio Ceramica Dolomite e con essa la reindustrializzazione dello stabilimento produttivo di Borgo Valbelluna. Ieri la firma dell'accordo definitivo per l'avvio della nuova società che diventerà operativa da domani. Tiziana Bolognani ha parlato con uno dei protagonisti di questa operazione. Salva l'azienda, salvi i 408 posti di lavoro, nuova vita per la Ceramica Dolomite, così si chiamerà la società che rilancia lo storico marchio italiano grazie alla lungimiranza di una cordata di imprenditori veneti trainata dal presidente di Banca Fininte Enrico Marchi. Molta soddisfazione e l'orgoglio di aver compiuto una bella operazione per il territorio, per tutti i lavoratori, per la nostra regione, un risultato che ha visto lo sforzo comune di istituzioni e di imprenditori. Si parla tanto di fare sistema, questa volta siamo riusciti veramente a fare sistema. Un progetto che può contare su un investimento iniziale di 15 milioni di euro, 8 dei quali provenienti da fondi privati dei 4 soci, oltre alla Finint, Delfin di Leonardo Del Vecchio, Luigi Rossi Luciani Spa e Zafin di Bruno Zago. 7 milioni invece arrivano dal Fondo di salvaguardia dei livelli occupazionali senza ricorso a strumenti di debito. Spesso ci sono operazioni magari spericolate dove attraverso l'utilizzo dei debiti si investe poco, ci si indebita, si cerca di far partire mettendoci il meno possibile. Ecco, noi abbiamo voluto fare un'operazione, diciamo così, da manuale. Migliore partenza non si poteva sperare. Da domani quindi tutti i 408 lavoratori attualmente impiegati nel sito produttivo di Trichiana saranno trasferiti alla nuova società, mentre per 80 lavoratori vicini alla quiescenza l'accordo prevede la possibilità di beneficiare dello scivolo pensionistico previsto dal contratto di espansione. Cuore e testa della società saranno del territorio. Si mette in moto un circolo virtuoso che è fatto di lavoro, di consulenti, di indotto, di fornitori, che insomma è questo che crea poi anche la ricchezza di un territorio. Un enorme lavoro di squadra che ha coinvolto il mondo dell'impresa veneta e le istituzioni. Intraprendenza e lungimiranza hanno fatto la differenza, ha commentato la presidente di Confindustria Belluno Dolomiti Lorraine Berton. L'inizio di una nuova stagione. E un sospiro di sollievo davvero collettivo. Parliamo adesso della cronaca. Brutta avventura per Silver De Zolt, ex sindaco di Santo Stefano di Cadore ed ex assessore provinciale. E ieri sera De Zolt, 69 anni, era a bordo della sua Jeep quando lungo la discesa da Cima Canale in Val Visdende ha perso il controllo dell'auto finendo fuori strada. Il suo SUV si è fermato 15 metri sotto la strada contro un sasso. Tanto spavento e fortunatamente solo ferite lievi per De Zolt, che in autonomia ha chiamato il 118. Sul posto sono arrivati i vigili del fuoco del distaccamento di Santo Stefano assieme ai colleghi di Belluno che hanno lavorato fino alle 23 di ieri sera per recuperare la vettura. De Zolt è stato portato all'ospedale di Pieve di Cadore per accertamenti. Andiamo nello Zoldano adesso per un argomento di tutt'altro tenore, un mystery thriller in una location magnifica al cospetto del Pelmo e della Civetta. In Val di Zoldo stanno per concludersi infatti le riprese di Snow, la serie destinata alla televisione austriaca e tedesca realizzata con il supporto di Veneto Film Commission e con il fondo della Regione del Veneto.
Una location senza blasoni, lontana dal turismo di massa, ma che di turismo vive pur nelle mille difficoltà quotidiane della montagna. Siamo a Coi di Val di Zoldo ed è qui che a 1500 metri di quota in queste settimane è risuonato il ciak della serie prodotta per la TV austriaca e tedesca Snow, un mystery thriller ambientato ai piedi di Sua Maestà il Pelmo e della Civetta. E questa è una produzione sostenuta con il fondo di produzione della Regione del Veneto, che abbiamo assistito fin dall'inizio, abbiamo seguita la produzione esecutiva di Mestiere Cinema, Società di Venezia, e è molto bello scoprire questa valle. Veneto Film Commission ha supportato la produzione e per il primo anno vede l'applicazione del protocollo Green, il disciplinare della Regione sullo smaltimento dei rifiuti e del consumo dell'energia che ha adottato. La serie è un thriller che si sviluppa attorno al tema del cambiamento climatico che sta ritirando i ghiacciai. Da uno di questi, che sovrasta un villaggio di montagna, riaffiora un cadavere e con esso vecchi segreti e nuovi desideri. Per Veneto Film Commission l'occasione di ribadire l'importanza di inserire in un territorio così fragile, indebolito da vaia, frane e strade bloccate, quale quello della Val di Zoldo, una produzione cinematografica che può aiutare a crescere. Abbiamo visto che c'è un interesse generale molto diffuso, sia dall'Italia che dall'estero. Infatti ai bandi poi partecipano sempre in tantissimi, no? Per poi ottenere i finanziamenti. Bisogna avere dei requisiti. Bisogna che la produzione venga in Veneto, si appoggi a manovalanza veneta, ad attori veneti, insomma deve essere tutto molto regionalizzato e questo consente a chi ha tutte le carte in regola di partecipare e di vincere. La serie, prodotta da Primary Fiction e X Film Production in coproduzione con Beta Film e la produzione esecutiva di Mestiere Cinema per la Val di Zoldo, apre prospettive interessanti. Spesso riceviamo richieste di questo genere, fa piacere, vuol dire che il territorio è valorizzato e chi viene qui si rende conto che è un set a cielo aperto. Vi do un aggiornamento di economia in ultimissima battuta, perché Luxottica Group ha acquistato una partecipazione pari al 90,9% del capitale Giorgio Fedon e Figli. Si tratta di fatto di un perfezionamento di un'operazione che nei mesi scorsi ha fatto clamore non solo nel bellunese. E da Belluno e Treviso è tutto anche per questa edizione. Ci sono le previsioni del tempo. Buona serata. Entra nel mondo Lolato. Da oltre 40 anni un team di professionisti per migliorare la qualità della tua vita. Centro del piede con servizi di podologia. Laboratorio per la produzione di plantari e calzature su misura. Bentrovati al meteo. Anticiclone africano sull'Italia, l'estate meteorologica prende il via con una nuova ondata di caldo. Vediamo il dettaglio di mercoledì 1 giugno. Sul Veneto tanto sole ovunque, cielo sereno o al massimo velato. Non si esclude tuttavia nel corso del pomeriggio la consueta variabilità sui rilievi con occasionali temporali, in locale estensione anche alle pianure circostanti. Temperature in ulteriore lieve aumento, minime tra 13 e 19 gradi, massime comprese invece tra i 24 e i 30 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche in questo caso giornata decisamente buona con ampio soleggiamento, acquazzoni al pomeriggio sulle zone montane. Temperature minime tra 15 e 20 gradi, massime sui 25 e 29 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, dove avremo ampie parentesi soleggiate, spiccata variabilità pomeridiana sui settori di confine. Temperature minime intorno ai 14-15 gradi, massime infine sui 27-28 gradi. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento con Antenna 3. Busti, tutori e protesi di arto personalizzati. Ortopedia e sanitaria Lolato. A Treviso e Montebelluna. Lolato, soluzioni per star bene.